E' un'altra domanda. Sembra che la ferita abbia migliorato le tue capacità di guida. Hai il diritto di rimanere in silenzio. Tutto ciò che dirai può essere e verrà usato contro di te in tribunale. Ehi, ma che cazzo ti prendo? Sto guadagnando tempo. Dagli sotto, amico! Dagli sotto, vai! E se è più veloce lui! E' questa la macchina più veloce! Guarda che ci spazio per una sola! E allora passa lui o passiamo noi! E' meglio vincere, non ci rimane altro! Marco, sprecci tu, cazzo vincere! Ecco, è così che tu devi guidare! Da adesso in poi è così che devi guidare! Fermo! Fermo! Mi vale nemmeno la pena di uccidere! Fermo! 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 Scusi, scommetto che quando hai tirato sul culo stamattina Non pensavi che per le cinque avresti avuto un bel buco nella gamba Non puoi uccidermi, cacassotto, vero? Oh no, potrei Non è finita, stavo prendendo fiato Sto cominciando a capire come fanno a centrare il bersaglio Il gioco non è far fuori la gente a dieci metri mentre scappa È così che si fa, lo vedi? A bruciapelo, è più vicino, più intimo Mike! È così che si fa Farlo, lo vuoi fare? Mike, piantala! Farlo, farlo Farlo! Farlo! È tutto finito È solo scena Non è che un povero uffone Fui scena Un buffone Un buffone Te l'ho mai detto Che ti voglio bene, Mike? Sì, diventi sempre molto romantico dopo una sparatoria Perché sono contento che siamo sopravvissuti Che cazzo E tu che dici? Che ti voglio bene anch'io Non mi guardare così, ho detto che sì, ti voglio bene, l'ho detto È perché sei il mio amico No, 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 tu sei come un fratello, amico E io che cosa sono? Oh, ragazzi Julie, tesoro, tu, tu Sei piuttosto pericolosa Sì, vedi, tu sei come una calamita Che attira i proiettili vaganti Ma non sei niente male Sei forte Allora Ora che si fa? No, no Vedi Ora non si fa un bel niente Marcus, Marcus Andiamo, amico Volevi Mike Lau Ecco te lo qui È tutto tutto Lui è Mike Il vecchio Mike Lau Io torno da mia moglie per darle il mio tempo di qualità Marcus, piantala di scherzare E chi scherza? Mi hanno colpito tre volte in questo casino Lasciami, sto bene, amico Lasciami E va, te ne levati Sto bene Non mi serve niente Non capisco che ci vai a fare da tua moglie Ti hanno sparato alla gamba Il pisello non ti funzionerà No, tesoro La moglie è Mike E poi che cosa verrà? Ha una sparatoria La testimonia No, no Ehi, amico Scusami Vuoi levare questo? Non ho le chiave Come non hai le chiave? E perché non ce l'hai? Non ho le chiave Non ho le chiave Non ho le chiave E perché non lo chiave